Cantico 236, questo mondo ho lasciato per sempre. L'ho lasciato per sempre, per seguire soltanto Gesù. Tutto il cuore a lui ho donato, per seguire ognora qua giù. Tutti i giorni del mio cammino ho promesso a lui fedeltà, fino al giorno del mio passaggio dalla terra alla santa città. Oh fratelli, avanti coraggio, nel cammino e forza ci dà. Non temiamo le lotte e i dolori, con Gesù la vittoria s'avrà. Quando il passo avremo compiuto, Signore allora ci dirà: ben hai fatto, mio servo fedele, godi me per l'eternità. Quando giunti saremo nel cielo, che festa, gran festa sarà. Presto bene quel giorno beato, quando in cielo Gesù ti porterà. Quando giunti saremo nel cielo, che festa, gran festa sarà. Presto bene quel giorno beato, quando in cielo Gesù ci porterà. Inchiniamo i nostri capi mentre ognuno di noi lascia questo culto nelle mani del nostro Signore, che lo Spirito Santo possa guidare ogni cosa.
al centro del Padre mio d'amor, che so comprende il mio dolore. Nelle mie lotte di qua giù vengo nel nome di Gesù, in te conforto a ricercare do cielo. Sì, Padre Celeste, è dolce l'ora di passare nella tua presenza, Padre. È sempre un privilegio e sarà sempre un privilegio per noi stare nella tua presenza, passando questi momenti dolci nella tua presenza, Padre. Possa tu nella tua grazia parlare ai nostri cuori, benedire la nostra vita, Padre, e lasciare che la rugiada, la pioggia che tu hai mandato in questo tempo della sera possa invadere le nostre anime e che ogni deserto possa fiorire, Padre. Lasciamo l'atmosfera, perdona i nostri misfatti, Padre. Tutto questo te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Canteremo nei inni di lode, cantico 72, semina al mattino. Al mattino spargi l'Evangelo, semina con pianti, giorno e notte ancora, fiduciosa attenti, prega per il raccolto, mieterei con canti, tante spighe do. Oh, il tuo Signore, mieterai con canti, tante spighe do. Guarda le campagne, bianche son da miete, fiduciosa attendi, tante spighe do. Semina con sole, spargi l'Evangelo, anche quando è scuro e c'è freddo c'è. Presto compi l'opera, viene la raccolta, mieterai con canti, tante spighe do, tante spighe do. Oh, per il tuo Signore, mieterei con canti, tante spighe do. Guarda le campagne, bianche son da miete, attendi, tante spighe do. Semina piangendo, spargi l'Evangelo, Spirito Santo, forte ti sostiene. Certo il pianto preso, ti dirà sempre, tornerai con canti, tante spighe do, tante spighe do, per il tuo Signore, amen, con canti, tante spighe do, oh, le campagne che
son da miete, cosa attendi, tante sfighe do. Alleluia. Semina piangendo, spargere il Vangelo, lo Spirito Santo. Certo il pianto stesso, finirà per sempre, tornerai con canti, oh, tante spighe do, tuo Signore, amen. Con canti, spighe do, guarda le campagne, attendi, tante spighe do. Prendiamo nel libro di Matteo 21, leggeremo dal primo versetto. Matteo 21, dal primo versetto. Quando furono vicini a Gerusalemme e giunsero a Betfage, presso il Monte degli Olivi, Gesù mandò 2 discepoli, dicendo loro: andate nella borgata che è di fronte a voi, troverete un'asina legata e un puledro con essa. Scioglieteli e conduceteli da me. Se qualcuno vi dice qualcosa, direte che il Signore ne ha bisogno e subito li manderà. Questo avvenne affinché si adempisse la parola del profeta. Dite alla figlia di Sion: ecco il tuo re viene a te, mansueto e montato sopra un'asina e un asinello, puledro d'asina. I discepoli andarono e fecero come Gesù aveva loro ordinato. Condussero l'asina e il puledro, vi misero sopra i loro mantelli e Gesù vi si posse a sedere. La maggior parte della folla stese i mantelli sulla via, altri tagliavano dei rami dagli alberi e li stendevano sulla via. Le folle che precedevano e quelle che seguivano gridavano: Osanna al figlio di Davide. Benedetto colui che viene nel nome del Signore, Osanna nei luoghi altissimi. Quando Gesù fu entrato a Gerusalemme, tutta la città fu scossa e si diceva: chi è costui? E le folle dicevano: questo è Gesù il profeta che viene da Nazaret di Galilea. Prendiamo Luca, capitolo 24. Versetto 44 a 45. Poi disse loro: queste sono le cose che io vi dicevo quando ero ancora con voi, che si doveva compiere tutte le cose scritte di me nella legge di Mosè, nei profeti e nei salmi. Allora aprì loro la mente per capire le scritture e disse loro: così è scritto che il Cristo avrebbe sofferto e sarebbe risorto dai morti il terzo giorno. Amen. Accomodatevi.
fratello Branham ha preso il testo che abbiamo letto poco fa nel libro di Matteo e ha predicato l'attrazione sul monte. E partirò di là, leggerò proprio qualcosa di là prima di entrare nel soggetto e porteremo quel testo al nostro giorno. La gente di quel giorno, quello che si chiama, paragrafo 32, dall'opuscolo Attrazione sul monte, la gente di quel giorno, quello che si chiamavano in quel giorno una migliore classe religiosa dal popolo, lo odiava. Le chiese di quel giorno lo odiavano e lo condannavano pubblicamente e condannavano pubblicamente tutti quelli che lo ascoltavano. Ed essi andavano ad assistere alle sue campagne. Erano immediatamente scomunicati dall'associazione della Chiesa. Non c'è da meravigliarsi che la scrittura abbia detto: egli è venuto ai suoi e i suoi non l'hanno ricevuto. Gesù è venuto dai suoi, è venuto alla gente religiosa, ma la gente religiosa non l'ha ricevuta perché è venuto fuori dal concetto delle chiese. Non è a caso, la Bibbia dice che egli è venuto ai suoi e i suoi non l'hanno ricevuto. Quelli che avrebbero dovuto amarlo, quelli che avrebbero dovuto essere per lui erano i suoi nemici accaniti, i più accaniti. Dunque la gente religiosa dell'epoca erano i suoi nemici accaniti. Ed egli aveva composto il suo gruppetto da un gruppo di gente povera, pescatori, esattori di tasse e incolti. La Bibbia ha detto che alcuni di loro erano pure ignoranti e incolti. Alcuni non sapevano nemmeno firmare il proprio nome. Egli non andò mai nelle chiese per prendere il suo popolo, perché le chiese non l'avrebbero ricevuto. Le chiese non avrebbero mai ricevuto l'interpretazione del settimo sigillo. Le chiese oggi, i fratelli oggi non accettano l'interpretazione del... Branham ha detto nell'opuscolo del rapimento che la sposa non aspetta il rapimento, la sposa aspetta la rivelazione del rapimento. La rivelazione, William Branham dice che Dio dà la rivelazione. Andiamo avanti, poi dopo torneremo lì. E dice, egli non andò mai nelle chiese per prendere il suo popolo e non si accordò mai con nessuno dei leader della chiesa. E oltre a questo, egli seguiva lo stesso corso di un profeta. Egli condannava tutto quello che essi facevano, come avevano fatto quelli prima di lui, perché si furono una parte della parola ed egli era parola nella sua pienezza. Mosè aveva condannato le chiese del suo giorno. Geremia aveva condannato i religiosi del suo giorno. Quando Esaia aveva detto che la Vergine partorirà, che cosa gli hanno fatto? L'hanno tagliato, l'hanno ucciso. E Paolo, che cosa hanno fatto di Paolo? Che cosa hanno fatto di Stefano? Che cosa hanno fatto di Giovanni Battista? Le hanno uccisi. Ma nel mezzo di tutto ciò, nel mezzo di quella gente religiosa, di tutta la cricca che era contro la sua dottrina, perché Gesù aveva una dottrina particolare che i farisei non potevano accettare. Gesù non rispettava il sabato, perché lui stesso è il sabato. Tutto quello che Mosè aveva detto di non fare il sabato lo faceva lui. È andato alla piscina di Betesda di sabato e ha guarito. Di sabato ha detto a un uomo di portare il suo letto. E quando hanno confrontato questo uomo ha detto: non è un problema, andate a chiedere a Gesù. È lui che mi ha detto di portare il mio letto, io obbedisco solo alla parola del giorno. Perché quell'uomo aveva riconosciuto che Gesù è la parola rivelata di Dio per quel giorno. E per questo che William Branham ha predicato, il Cristo deve essere identificato in ogni epoca. Quando voi non riuscite a identificare il Cristo nella vostra generazione, voi andrete a adorare ciecamente. Per poter adorare correttamente, dovete identificare Cristo nel vostro giorno e seguire quello che dice il Cristo del vostro giorno.
sapendo che Cristo significa l'unto. E William Branham ti dirà che Isaia era Cristo del suo giorno, Mosè era Cristo del suo giorno, Giovanni Battista era l'unto per aprire la porta per la venuta del grande re, il Maestro Gesù Cristo stesso sulla scena del tempo. E se Giovanni Battista non era venuto come l'unto per mostrare l'agnello, nessuno poteva riconoscere l'agnello. Dunque, ma nel mezzo, il fratello Branham dice, egli non si accordò mai con nessuno dei leader della Chiesa. E oltre a questo, egli seguiva lo stesso corso di un profeta. Egli condannava tutto quello che si facevano. Elia il profeta, la prima volta che Elia era venuto sulla scena del tempo, aveva un nemico che si chiamava Acab. E Acab pure lo chiamava il suo nemico. Quando Acab vedeva Elia, dice, mio nemico, che cosa ho fatto ancora? Perché Elia non era d'accordo con il sistema dell'epoca, non era d'accordo con l'interpretazione della parola dell'epoca, e tutti quelli che hanno avuto la vita al tempo di Elia dovevano seguire Elia e riconoscere che Eli è il Cristo della loro generazione. È per questo che oggi, se voi rigettate Branham come essendo il Cristo del vostro giorno, voi non potete vedere Dio, non potete capire niente. E per questo che Branham dirà, se voi non prendete i miei occhiali, voi non vedrete nulla. Non è l'occhialo fisico di fratello Branham, ma dovete prendere la sua interpretazione, il modo in cui egli ha posizionato l'affare. E dice, ma nel mezzo di tutto ciò, attraverso ogni epoca, seguite bene, ma nel mezzo di tutto ciò, attraverso ogni epoca e ogni profeta che c'era stato o che sarebbe stato, ci sarà una certa quantità di persone che sono predestinate a udire quel messaggio. Ed essi lo seguiranno. Quelli ignorano le masse. Quelli che sono predestinati ignorano le masse. Essi ignorano la critica dell'incredulo. Ignorano la critica dell'incredulo. Essi non hanno nessuna discussione con loro. Quando Stefano era entrato nel Tempio all'epoca, perché oggi che cosa succede? Prendete con me nel libro degli Atti e vediamo un po' che cosa è successo con il nostro fratello Stefano. Mi sembra il libro degli Atti capitolo 7. No, Atti capitolo 6, leggiamo dal versetto 8. Stefano era un diacono che gli apostoli avevano messo. È un diacono, e vedete come aveva una crescita spirituale. Dice, ora Stefano, pieno di grazia e di potenza, faceva grandi prodigi e segni tra il popolo. Era un diacono che ha riconosciuto la sua posizione nelle scritture. Il problema oggi è che la gente non vuole prendere posizione per la parola. Pietro non era lì. Sono gli apostoli che l'hanno messo come diacono. Ma quando Stefano è uscito, la Bibbia dice, ora Stefano, pieno di grazia e di potenza, faceva grandi segni e prodigi tra il popolo. Ma alcuni della sinagoga dei liberti, vedete, ci sono tante linee all'epoca. Quelli là seguivano la sinagoga dei liberti, la sinagoga di questo, la dottrina di questo, la linea di Ewa Frank, la linea di questo, la linea di Jefferson. C'erano tanti. E si sono confrontati con Stefano. Ma alcuni della sinagoga detta dei liberti, dei Cirenei, degli Alessandrini e di quelli di Cilicia ed Asia si misero a discutere con Stefano. Si sono messi a discutere con Stefano e non potevano resistere alla sapienza
e allo spirito con cui egli parlava. Allora che cosa hanno fatto? Instigarono degli uomini che dissero: noi l'abbiamo udito mentre pronunciava parola di bestemmia contro Mosè e contro Dio. Perché quando voi cominciate a far salire la rivelazione, quando non riescono più a seguirvi, vi dicono che avete bestemmiato. Quando dite a loro che la nuova Gerusalemme non lo costruirà Benjamin Netanyahu, che la nuova Gerusalemme è già sulla terra, che voi siete la nuova Gerusalemme, vi chiameranno che state bestemmiando. Quando dite a loro che quando Apocalisse 22 ha detto che sulle rive del fiume ci sono gli alberi della vita, e se voi andate a dire a loro che quell'albero della vita di cui sta parlando Giovanni siete voi l'albero della vita, vi diranno che state bestemmiando. Ma hanno dimenticato di leggere l'opus, di leggere il profeta, per capire che il profeta ha detto che l'albero della vita è un uomo. E l'albero della vita, William Branham ha detto, non potete mangiare l'albero della vita finché quell'albero della vita non si fa carne. È quando l'albero della vita si fa carne che lo possiamo mangiare. E che cosa mangiamo? Stiamo mangiando il corpo del figlio dell'uomo, cioè la parola rivelata. E che cosa hanno fatto a Stefano? Allora istigarono dei uomini che dissero: noi lo abbiamo udito mentre pronunciava parola di bestemmia contro Mosè e contro Dio. E si misero in agitazione il popolo, gli anziani, gli scribi, e veduteli addosso, lo afferrarono e lo condussero al Sinedrio. E hanno detto, e presentarono dei falsi testimoni, che dicevano: questo uomo non cessa di proferire parole contro il luogo santo e contro la legge. Infatti lo abbiamo udito affermare che quel Nazareno Gesù distruggerà questo luogo e cambierà le usi che Mosè aveva detto. E l'hanno detto, no? Ma l'ha fatto, è successo. Perché Gesù aveva detto che Gerusalemme sarà distrutto. Stefano non ha fatto che ripetere quello che Gesù aveva detto. E oggi noi ripetiamo quello che il fratello Branham ha detto. Quando l'altra volta vi dicevo che le tombe, stanno aspettando che le tombe si apriranno fisicamente. Ma Branham ha detto non è così. Stiamo parlando dei principi spirituali, non è la tomba fisica. William Branham dice che oggi le tombe sono le chiese. Ascoltavo l'altra volta fratello Branham dice: voi cambiate chiesa, cambiate pure, tanto siete passati da un obitorio a un altro obitorio. Ma se voi uscite da un obitorio per entrare in Cristo, avete la vita, perché l'unico luogo dove non c'è morte è in Cristo, la parola. E per questo che io vi dico, dovete identificare Cristo nel vostro giorno per prendere l'interpretazione corretta. E quando hanno chiamato Stefano e hanno detto a Stefano di parlare, che cosa Stefano ha detto a quei saggi? Stefano ha fatto un grosso discorso, e quando è arrivato al versetto 51 di capitolo 7, mi piace quel posto perché sono vecchi, con la barba lunga, grandi predicatori, con grandi chiese. Erano seduti lì e Giovanni Battista ha iniziato da Mosè, da Abramo. Ha iniziato il suo discorso andando avanti, parlava e ha portato la scrittura, ha portato tutta la visione al suo giorno davanti a tutti i sacerdoti che erano lì. Come ha detto, gente di collo duro e incirconcisi di cuore. Voi vi opponete sempre, voi opponete sempre resistente allo Spirito Santo, come fecero i vostri padri, così fate anche voi. Quali dei profeti non perseguitarono i vostri padri? Le ha chiamati uomini di collo duro, come oggi. Uomini di collo duro, predicatori di collo duro.
gente insensati che non vogliono considerare l'interpretazione profetica della parola. Le ha chiamati uomini insensati di collo duro e incirconcisi di cuore, non hanno lo Spirito Santo, non sono nati di nuovo. È per questo che dicevo domenica scorsa che la nuova nascita dovrebbe iniziare da dietro il pulpito. Perché Gesù ha detto a Nicodemo che chi non nasce di nuovo non può vedere il regno di Dio. E abbiamo capito che vedere significa capire. Bisogna capire il regno. Non è che il regno è una città che scende di là sopra, no. Il regno è un uomo. E Gesù ha detto il regno di Dio è in mezzo a voi. E chi era? Era Cristo la parola. E William Brown dice dove è il regno di Dio oggi? Siete voi il regno di Dio. Siete voi il trono di Dio. Voi siete l'Eden di Dio. Voi siete i marciapiedi di Dio. Se Dio deve camminare oggi sulla terra, Egli cammina in voi. Se Egli vuole vedere, vede tramite i vostri occhi. Voi siete i suoi marciapiedi. Egli usa le vostre mani, la vostra testa, la vostra bocca, il vostro naso. Egli prende la vostra statura. Ecco la nuova Gerusalemme. Oh, la nuova Gerusalemme scenderà. Ve l'ho detto tante volte. Giovanni Battista aveva visto la nuova Gerusalemme scendere su Gesù come una colomba. E signora, voglio rileggere qui, ma nel mezzo di tutto ciò, attraverso ogni epoca e ogni profeta che c'era stato e che sarebbe stato, ci sarà una certa quantità di persone che sono predestinate a udire quel messaggio. Quando Gesù era entrato a Gerusalemme, tutti non erano d'accordo con lui. C'è chi lo odiava, c'è chi non voleva vederlo. Ma le persone predestinate, Branham dice, ma nel mezzo di tutto ciò, attraverso ogni epoca e ogni profeta che c'era stato o che sarebbe stato, ci sarà una certa quantità di persone che sono predestinate a udire quel messaggio ed essi lo seguiranno. Quelli ignorano le masse, se ne fregano, che si criticano, che ci dicono che è falsa dottrina, che ci dicono che siamo ignoranti, che ci dicono che sono solo due. Un giorno un fratello mi ha detto, non hai visto che sei solo tu che predichi quelle cose qua? Ho detto, va bene lo stesso. Non vedi che gli altri sono tanti e che sei rimasto da solo? Ho detto, non fa niente. Ok? Quelli è una certa quantità di persone che sono predestinate a udire quel messaggio ed essi lo seguiranno. Quelli ignorano le masse, ignoriamo le masse, ignoriamo quello che pensano di noi. Gesù non si è mai seduto per pensare a quello che la gente diceva di lui. Si fregava di Pilato, si fregava di Caiafa, non pensava, lui aveva un solo scopo, occuparsi degli affari del Padre. E si ignora la critica dell'incredulo. Essi non hanno nessuna discussione con loro, non perdete tempo con alcune persone. Non perdete tempo con loro. Hanno una cosa da fare, cioè credere e ricevere ogni piccola parte d'esso che possono, assorbendolo come Maria che sedeva ai piedi di Gesù. Branham dice, non perdete tempo con la discussione con loro. Paolo aveva dato la stessa, aveva dato lo stesso consiglio a Timoteo. Allontanati dalle discussioni inutili. Gente che vuole solo discutere, che stanno aspettando che gli angeli scendano nei cimiteri, che stanno aspettando che la luna cade così, che le stelle cadono così, che il deserto di Sahara o dell'Arizona diventa fiore. Non sanno che il vero deserto che deve fiorire la loro anima. Che là non c'è vita, non hanno lo Spirito Santo.
Gesù non ha aperto loro la mente per capire le scritture. Sono chiusi nelle visioni panoramiche. Sono chiusi nelle cose che non sono la parola di Dio. Sono chiusi in Hollywood. Noi troviamo che molte delle persone che avevano capito, essi non avevano letteratura come l'abbiamo oggi. Non avevano televisione né telefoni, né nulla di quel giorno, però circolava la notizia che egli sarebbe stato alla Pasqua. Poiché molti del popolo, essendo spirituali, sapevano che egli era quell'agnello della Pasqua, poiché egli aveva riferito loro le cose che stavano per accadere. Molti di noi oggi sappiamo che William Marion Branham è Elia di Malachia 4. Si è identificato, ogni profeta che viene si deve identificarsi con la scrittura. Noi non crediamo le cose per credere. Non seguiamo Branham perché lo dobbiamo seguire, perché l'abbiamo visto nella scrittura. Perché? Prendete con me il libro di Giovanni, leggeremo un po' nella scrittura. Perché quando Giovanni Battista è arrivato la prima volta, la gente dell'epoca volevano sapere chi egli era. Giovanni capitolo 1. Versetto 19. Questa è la testimonianza di Giovanni, capitolo 1, versetto 19. Questa è la testimonianza di Giovanni quando i giudei mandarono da Gerusalemme dei sacerdoti e dei leviti per domandargli: tu chi sei? I predicatori dell'epoca hanno visto un uomo che era uscito vestito di un modo strano, che non si lavava manco, da 6 mesi non si è manco lavato la bocca, non aveva manco avuto un buon pranzo, mangiava come gli scorpioni. E quando l'hanno visto, Giovanni Battista è venuto al fiume, aveva una dottrina strana. Prendeva le persone e le annegava nell'acqua. E dice: ravvedetevi. Predicava: ravvedetevi. Ravvedetevi. Predicava come il ravvedimento. E tutti venivano da lui, tutti i peccatori venivano da lui. I soldati romani venivano da lui per avere consiglio. Le facevano le domande e risposte, come l'abbiamo fatto a fratello Branham. E Giovanni era lì, e come la gente religiosa dell'epoca hanno mandato degli ambasciatori per dire: ma tu chi sei? Perché tu non sei venuto, non sappiamo chi sei, non sei uscito da un seminario, non hai avuto mandato da chi? E Caiafa non ti ha mandato, Anna non ti ha mandato, ma chi sei? Questa è la testimonianza di Giovanni quando i giudei mandarono da Gerusalemme dei sacerdoti e dei leviti per domandargli: tu chi sei? Vogliamo sapere chi sei. Egli confessò e non negò. Confessò dicendo: io non sono il Cristo. Essi gli domandarono: chi sei dunque? Sei Elia? Egli rispose: non lo sono. Sei tu il profeta? Egli rispose: no, non lo sono. Essi dunque gli dissero: chi sei? Perché stai annegando le persone qui nell'acqua? Dove è uscita questa dottrina? Quella dottrina ha un fondamento scritturale? Ha un fondamento scritturale? Chi sei? Chi sei affinché diamo una risposta a quelli che ti hanno mandati? Che dici di te stesso? Egli disse: io sono la voce di uno che grida nel deserto. Raddrizzate la via del Signore, come ha detto il profeta Isaia. Dunque, quelli che erano stati mandati da lui erano del gruppo dei farisei. E gli domandarono: perché dunque battesi se non sei Cristo, né Elia né il profeta? Giovanni rispose loro dicendo: io battezzo in acqua. Tra di voi è presente uno che voi non conoscete.
si è identificato con una scrittura. E William Branham si è identificato in Malachia 4. William Branham si è identificato in Apocalisse 10. William Branham si è identificato in Luca 17,30. Si è identificato in Giovanni 14. Ha detto: quella scrittura è stata pronunciata per me. Le opere che faccio io, le farete anche voi. William Branham dice: e Gesù l'ha detto per me. Leggete bene i vostri opuscoli. Ha detto: quella scrittura mi riguarda. Il discernimento dei cuori. Bisogna avere una identificazione scritturale. Ok. Ora, troviamo che molte delle persone che avevano capito, essi non avevano letteratura come l'abbiamo oggi. Non avevano televisione né telefoni né nulla di quel giorno, però circolava la notizia che egli sarebbe stato alla Pasqua. Poiché molti del popolo, essendo spirituali, sapevano che egli era quell'agnello. Sapevano, quelli che sono spirituali, sapevano che Branham è Malachia 4. Sappiamo che quello che ha predicato fratello Branham, che egli sia a caccia, che egli sia a casa, che egli sta dormendo, tutto nella sua vita è la parola di Dio. Tutta la vita. William Branham dice che i miei errori siano anche un trampolino per voi. Anche i suoi errori sono la parola di Dio. E poi naturalmente, sapendo che egli doveva essere là e amandolo in quella maniera, essi lo stavano aspettando. C'era una folla che stava probabilmente spingendo, avanzando da una porta all'altra, osservando in ogni direzione, perché sapevano che una di queste ore egli sarebbe apparso e si stavano osservando. Come tutta la terra, quante persone, i cattolici, i protestanti, tutti stanno predicando la seconda venuta. Ma quando è adempiuto, quanti l'hanno saputo? William Branham dice: nella prima venuta, quando Gesù era venuto, manco 1% di 1% di 1% di Israele ha saputo che Gesù era venuto sulla terra, ma gli eletti l'hanno capito. I predestinati l'hanno visto, ed è la stessa cosa oggi. E per questo che non ci è stato dato, non ci è mai stato detto di guardare la folla, di guardare a quello che la gente pensa. No, non è il consiglio che ci è stato dato. Ci è stato dato di credere la parola rivelata del nostro giorno. Identificate Cristo nel vostro giorno. Altri si stavano chiedendo che cosa ci fosse che non andasse con queste persone che correvano da porta a porta. Qual è l'attrazione? Ed essi guardavano da questa parte e guardavano da quella parte per scoprirlo. Sembrava che essi stessero cercando qualcosa, nella speranza che qualcosa sarebbe successa. Oh, Branham dice: come vorrei cambiare il mio testo per alcuni minuti e dire questo, che quello è il problema oggi. La gente che si aspetta che lui giunga è in grande aspettativa e attesa. Possiamo sentire la pressione ed essi stanno cercando, osservando ogni movimento e ogni segno, confrontandole alle scritture. Voi cercate il Messia. Qual è il segno del Messia? Come potete voi riconoscere il Messia? La gente sta aspettando Gesù che deve venire nella seconda venuta. Alcuni dicono no, è apparizione, non è venuta. Alcuni dicono no, è venuta, non è apparizione. Ma tutti stanno aspettando quella seconda venuta. Qual è quell'attrazione? Perché i fratelli si alzano la mattina per andare in chiesa? Perché ognuno si siede per leggere la Bibbia. Perché Paolo ha detto che colui che si avvicina a Dio deve credere che Dio esiste e che gli ricompensa le persone. Ma il problema oggi,
Gesù ha detto, quando il figlio dell'uomo verrà, troverà egli la fede sulla terra. La gente crederà, perché siamo vissuti come quel padre. Vi ho raccontato la storia di quel padre, che ve lo leggo nell'opuscolo La guida. Un padre che vuole andare. Ci è stato presentato la seconda venuta, ci hanno detto che Gesù verrà. E tutti l'aspettiamo. Aspettiamo la faccia di Galilea. Aspettiamo un giorno la fine del mondo. Che cos'è la fine del mondo? Che cosa significa la fine del mondo? William Branham dice la fine del mondo è la fine del sistema della terra. E che quale sistema tiene oggi sulla terra? Un padre sconsiderato, 2 anni fa, in Colorado, stava salendo, sono nell'opuscolo La guida, paragrafo 22. Un padre sconsiderato, 2 anni fa in Colorado, stava salendo nei monti, aveva un ragazzino di circa 6-7 anni. Lo stava portando alla sua prima caccia al daino. Così salirono in alto nella montagna e il ragazzino disse al suo papà, mi sto stancando. Veramente. È come i fratelli che una volta hanno chiamato il loro pastore e hanno detto, pastore, da 2000 anni che state predicando che Gesù verrà. E ogni domenica veniamo in chiesa. Io ho iniziato a venire in questa chiesa qui che avevo 16 anni, ora ne ho più di 50 anni. E mi state dicendo sempre che Gesù verrà. Gesù verrà. E quando è che quel Gesù verrà? La gente si stanca. Come quel ragazzino. Quando è che verrà? Solo che i pastori sono andati avanti a predicare un Gesù che non esiste. A predicare la seconda venuta che non esiste. Stanno presentando un Gesù che loro stessi non conoscono. Un Gesù cattolico, un Gesù di Hollywood. E la gente si stanca nelle chiese. Vi dicono andiamo a cercare lo Spirito Santo. Vi dicono di vivere una vita santa. Fate questo, e li verrà, e li verrà, e li verrà. E quando è che li verrà? E i fratelli il bambino dice, papà, mi sto stancando, perché stanno andando alla caccia dei daino e stanno salendo sopra le montagne a caccia di daino. I pastori nelle chiese oggi stanno facendo aspettare un Gesù di Hollywood ai fratelli. Guardano in Oriente, ma non ci è mai stato detto di guardare in Oriente, perché ci è stato detto che Giuseppe, i giudei lo devono incontrare in America. Ed è adempiuto. Il bambino dice, papà, mi sto stancando, sali sulle mie spalle. Sono io il pastore, guardate la mia visione, guardate sopra le mie spalle. Non siamo ancora abbastanza in alto. Pregate ancora, dobbiamo salire ancora per vedere quando Gesù verrà. Pregate, egli sta arrivando. Pregate. E papà diceva questo a suo bambino di 7 anni. Non siamo ancora abbastanza in alto. I danni sono in alto. L'uomo andò avanti e avanti e avanti fino a che raggiunge. Lui non sapeva. Era un uomo di città. Tanti oggi si sono inventati predicatori. Non sono stati mandati. Non hanno nessuna visione. William Branham ha predicato correre senza un messaggio. Correre senza una visione. Come puoi portare la gente a qualcosa che tu stesso non sai che cos'è? Era un uomo di città. Non basta leggere la Bibbia. Non basta sapere leggere o leggere opuscoli e poi inventati predicatori. Non perché un uomo da qualche parte ti ha convinto a andare a aprire una chiesa sei diventato un predicatore. No. Qual è la visione? Dove stai portando la gente? Che cosa stai dicendo a loro? Quale visione stai imponendo a loro? Devi avere una visione. Dove le stai portando? Hai afferrato la visione del profeta? Dove Branham sta portando la gente? L'hai afferrato? Hai l'unzione di Elia? O sei solo un agitatore? Perché ci sono quelli che sono agitatori oggi, che hanno l'entusiasmo. Ma l'entusiasmo non basta. Ci vuole la rivelazione corretta.
Il bambino, papà dice, sali sulle mie spalle, figlio mio, non siamo ancora abbastanza in alto, i danni sono in alto. L'uomo andò avanti e avanti e avanti fino a che raggiunse. Lui non sapeva, era un uomo di città, non sapeva niente su come cacciare o dove andare. Non sanno niente. Ci sono tanti predicatori oggi che agitano solo le persone, sono degli agitatori. Pregate, andiamo a cercare lo Spirito Santo, digiunate. Ne ho visti parecchi, dei fratelli e delle sorelle, che sono andati a digiunare e hanno preso degli spiriti malvagi. Oh, come Gesù ha digiunato 40 giorni, anche io ci vado. Hanno preso degli spiriti malvagi. Perché non hanno afferrato la visione. Vedete? Lui non sapeva, era un uomo di città, non sapeva niente su come cacciare o dove andare. Chiunque conosce qualcosa del deserto sa che il daino non sta in alto. Sa che il cielo non è lì. Sa che la nuova Gerusalemme non è la città degli arabi. Se voi leggete la vostra Bibbia, Paolo vi dirà nel libro dei Galati o degli Ebrei che la Gerusalemme là è Aga, non è la vera Gerusalemme. Paolo l'aveva già detto. Ma come la gente è morta spiritualmente, non ha la visione, vi girano verso Benjamin Netanyahu. Invece di girare i vostri occhi nella vera Gerusalemme, la parola, la sposa di Cristo. Quell'uomo non sapeva, era un uomo di città, non sapeva niente su come cacciare o dove andare. Chiunque conosce qualcosa del deserto sa che il daino non sta in alto, non vanno lassù, le capre stanno lassù, non il daino, stanno giù dove possono cibarsi, devono arrivare dove c'è qualcosa da mangiare. È così, ma questo uomo pensò, se arrivo molto in alto, nelle rocce da qualche parte lassù, troverò un grosso daino. Ne aveva visto un quadro di alcuni che stavano su una roccia e pensava che fosse dove lo avrebbe trovato. Vedete quel padre? Ha visto un film o ha visto un quadro dove un pittore ha fatto un daino sopra le montagne. E allora lui ha preso quel quadro e ha detto che i daini si trovano sopra le montagne. Come oggi molti fratelli hanno visto i film di Hollywood, hanno visto il Gesù come il film di Gesù di Nazareth. E lo portano, hanno quelle immagini di Gesù. Quell'uomo, c'è un uomo che, il Gesù che le persone hanno nelle loro case, quell'uomo è un inglese che ha fatto il film. E ha fatto il film nel 77. Ha scritto una lettera pubblica. Togliete la mia immagine delle vostre case, non sono Gesù di Nazareth. Ed è quella immagine che molti hanno oggi. Alcuni prendono l'immagine di Gesù del film e lo postano e lo mettono nella loro casa. William Branham, che ci ha consigliato il Gesù di Hoffman, ha detto che se egli viene con la faccia di Hoffman, io Branham non lo crederò. Ma i fratelli vanno avanti aspettando un uomo così. Chi è cieco? Chi è malato? Chi è un padre? Sono dei predicatori sconsiderati, che non hanno afferrato niente, come quel padre che ha portato suo figlio alla morte, pensando che poteva trovare i daini sopra la montagna, ma i daini stanno nella vallata. E dove li ha portati? È per questo che tanti predicatori oggi portano la gente alla morte. La morte spirituale, la grande tribolazione, la abbiamo sulle banche di chiesa. Ok. Ne aveva visto un quadro di alcuni che stavano su una roccia e pensava che fosse dove lo avrebbe trovato. Non prestate alcuna attenzione a quello che quelle riviste dicono. Alcuni hanno visto i testimoni di Geova che hanno messo un trono bianco con un vecchio con la barba bianca e hanno pensato che Dio ha una barba bianca
hanno fatto l'immagine che Daniele aveva presentato qualcuno che è seduto su un trono con una nuvola bianca, e loro pure stanno aspettando una nuvola bianca che verrà così con un uomo così. Non prestate alcuna attenzione a queste riviste. No. Non guardate a Hollywood. Non guardate ai film. Prendete l'occhiale e l'interpretazione di Fratello Branham. Non prestate alcuna attenzione a quello che a quelle riviste dicono. Mai, oh mai, avrete un incubo. E i fratelli oggi sono negli incubi. Tanti sono oggi in incubi. La Bibbia ha detto che la tromba, il grido, cioè il grido, la tromba, il testo non mi viene direttamente ora, che tutto questo è adempiuto, no? Ma i fratelli stanno aspettando ancora. La tromba, il grido. E la stessa cosa, non mi viene in mente subito ora, scusatemi, ma tutto questo è già suonato, ma alcuni aspettano la terza parte. Tutto è adempiuto. E stanno portando, voi avrete un incubo. E i fratelli incubo ne hanno abbastanza. Hanno tanti incubi oggi, perché Cristo non ha aperto la loro mente per capire le scritture, per vedere la visione, per capire correttamente le cose. Non prestate attenzione a quello che quelle riviste dicono. Mai, oh mai avrete un incubo, che c'è solo una cosa da fare, è prendere una guida. L'unica cosa da fare è di prendere una guida, è la vera guida. E una guida che cos'è? Conosce il paese. Una guida, prossimamente leggeremo le caratteristiche di una guida. Una guida deve conoscere il paese. Branham dice, è prendere una guida affinché sappiate dove state. Oh, fratello Frank, preghiamo perché il rapimento deve arrivare. Io non prego, perché so dove sono. Perché so che la stagione del rapimento è già passata. Dunque non mi muovo. Non mi muovono quelle predicazioni. Oh, fratelli, siamo peccatori. Non sono un peccatore, non mi muovo con quelle tipi di predicazione. No. E prendere, Branham dice, oh mai, non prestate alcuna attenzione a quello che, a quello che quelle riviste dicono. Mai, oh mai, avrete un incubo. E oggi i fratelli stanno vivendo un incubo. Un incubo. È così nelle chiese oggi. Un incubo. Aspettando delle cose che non esistono. Come quel bambino sta stancando, è stanco. Alcuni hanno lasciato, sono andati nel mondo. Alcuni hanno detto non possiamo più. Perché non hanno potuto presentare il vero Gesù alla gente. E quel padre venne una pioggia, tutto a un tratto, lassù, una di quelle piogge rapide che vengono, e l'uomo era andato a caccia troppo tardi, fino a che si fece buio e non riuscì a trovare la sua via di ritorno. E poi i venti attraversarono la cima delle montagne e lui stesso, muovendosi veloce, cioè si deve sapere come sopravvivere. Senza una guida, senza un vero predicatore, come farete voi, fratelli? Non potete andare avanti così. Leggiamo un po' qualcosa qui. Qual è quell'attrazione? Perché oggi il mondo è così scombussolato? Perché tutta la terra è scombuio? Perché la gente non riesce a vedere quello che sta succedendo? Sappiamo che oggi tutta la terra ha paura. Tutti hanno paura. Tutti stanno girando qua e là. Ma Abramo era seduto tranquillo nella sua tenda
e guardava Sodoma, perché sapeva che Sodoma, fratelli, tutti noi sappiamo che Elohim ha visitato la terra. Branham è stato chiaro, ha detto abbiamo avuto Ora Roberts, è un angelo Ora Roberts, Billy Graham è un angelo, i due sono andati a Sodoma, il testo chi è? Era Elohim. Come Abramo ha saputo che era Elohim? Abramo era seduto e quell'uomo Elohim ha detto Abramo, dove è tua moglie Sara? Aveva il discernimento, Elohim era Abramo. Ora Roberts e Billy Graham sono andati a Sodoma per cercare. E per questo che tanti fratelli oggi sono a Sodoma per cercare i fratelli nelle chiese, per non capire il messaggio. Dove si radunano le aquile? Un giorno i discepoli, voglio leggere una scrittura qui, questo è un esorta, prendiamo nel libro di Matteo 24, gli apostoli, Matteo 24, versetto 28. Dovunque sarà il cadavere, lì si raduneranno le aquile. Leggiamo l'interpretazione, come è adempiuta quella scrittura. Volete sapere come è adempiuta? Volete vedere il cadavere? No, sapete che l'aquila non mangia la carne macia, eh? Vediamo un po'. Paragrafo 91 dell'opuscolo L'attrazione sul monte. Nel libro dei Tessalonicesi, il grido, la tromba, e la voce. Oh, fratello Branham, quando aveva preso quella scrittura per predicare l'attrazione sul monte, ha cominciato dal libro, ha cominciato da Mosè, è venuto, ha preso noi, che noi pure era un'attrazione per la gente della sua generazione, perché tutti lo chiamavano pazzo. E Branham dice, oh mai, oggi è lo stesso. Eviteremo molto di questo per portarlo fino a quest'ora. La stessa cosa è oggi. Sta avendo luogo la stessa cosa. Viene fatta la stessa domanda. Cos'è tutto questo frantumo? Perché l'America si alza? Perché le nazioni europee vogliono distruggere la Russia? Perché tutte le nazioni si stanno mettendo contro la Russia? Perché gli inglesi dicono dobbiamo distruggere la Russia? Perché i tedeschi dicono dobbiamo distruggere la Russia? Perché gli italiani dicono dobbiamo distruggere la Russia? Perché gli italiani dicono questo? I francesi, tutta la terra, la Russia la dobbiamo distruggere. Non sanno che stanno adempiendo una profezia. Non sanno che da qualche parte è scritto che la Russia è un'arma nelle mani di Dio per distruggere tutto questo. Non sanno dove stanno andando perché c'è una mano potente sul loro collo. Non possono riflettere più. Riflettere è stato tolto dalla terra. La riflessione, i veri uomini non sono più sulla terra. A tempo di Abramo, l'unico vero uomo che era sulla terra era Abramo, che guardava Dio
che distruggeva Sodoma e Gomorra. Non c'era più un altro giusto sulla terra. L'unico giusto all'epoca era Abramo, che è stato risparmiato e conosceva il piano. E per questo che noi sappiamo quello che sta succedendo sulla terra. Sappiamo perché Macron ha il collo duro. Sappiamo perché Meloni, Trump, tutte quelle persone hanno la lingua di vipera, hanno un doppio linguaggio, perché devono andare alla morte per portare la terra alla fine della sua storia. E nessuno impedirà questo. Niente lo impedirà. Branham dice qua, oh mai, oggi è lo stesso. Eviteremo molto di questo per portarlo fino a quest'ora. La stessa cosa è oggi. Sta avendo luogo la stessa cosa. Viene fatta la stessa domanda. Cos'è tutto questo frastuono? Guardate giù. Guardate su e giù per la strada. Automobili da Michigan alla Florida, dal Maine alla California. Stamattina, quando stavo passeggiando fuori, o proprio dopo mezzogiorno, stavamo discendendo la strada, mia moglie e io, guardavamo le targhe delle automobili. Ecco dove ho pensato a questo testo. William Branham è uscito di casa, sapete, Jeffersonville fino a oggi attira sempre la gente. Come oggi tutti vogliono andare a Gerusalemme, perché è morto là Gesù. Oggi, se andate a Jeffersonville, andate su YouTube, scrivete Jeffersonville, vi porteranno là. Tutti i giornalisti andranno lì. C'è un negozio dove fratello Branham andava a comprare le sue caramelle e quell'uomo voleva chiudere. Ma Giuseppe Branham e Billy Paul hanno detto non chiudere perché i fratelli vogliono venire là per comprare quella caramella che il fratello Branham mangiava. E oggi quel negozio funziona correttamente perché tutti i fratelli vanno a Jeffersonville. Vogliono camminare nei passi del profeta. Come oggi la gente va a Gerusalemme per andare a vedere la tomba di Gesù. Perché tutta quella attrazione lì? Perché Dio ha fatto grandi cose in quella città lì. E Branham ha detto, passeggiando con mia moglie, ho visto delle automobili. Ma perché tutto questo? Perché tutta questa gente? Che significa questo? Perché tutta questa gente viene qui a Jeffersonville? Perché esistono tutti quei automobili della Giamaica, della Florida, dell'Africa del Sud? Perché tutta quella gente viene qui? Che significa questo? Proprio come essa ha detto, dove il caname, ivi si raduneranno le aquile. Le aquile sono andate a Jeffersonville per mangiare la carne fresca, la parola rivelata. Dissi a mia moglie, tesoro, ti ricordi l'ultima sera, quando dovetti dire addio a tutto ciò che mi era caro sulla terra e entrare nei campi per cominciare qualcosa che Dio aveva detto di fare? Tu cantasti quel cantico. Oh, verranno dal lontano paese, verranno dagli estremi ligi a festa con il re, con capo di fe. Siamo seduti alla festa del re, mangiando e bevendo, perché alcuni hanno pensato che dobbiamo mangiare la pasta in forno. No, è la parola rivelata, che il corpo del figlio dell'uomo, la parola. Oh, verranno dal lontano paese, verranno dagli estremi ligi a festa con il re, col capo di fe, che è Cristo Gesù il Signore. Vedranno la sua gloria allora, vedranno la sua bellezza, vedranno la sua grandezza, la gloria del suo splendore. I fratelli si sono spostati a Jeffersonville per andare a vedere le splendore di Cristo, per andare a vedere la gloria di Cristo. E quando arrivano lì, chi vedono? Vedono un uomo che non sa manco scrivere il suo nome. Ecco qual è l'attrazione. Quando sono venuti per vedere Giovanni, che cos'è? Un uomo che non sa manco lavare i denti. Ecco l'attrazione.
Ecco l'attrazione. Ecco la cosa. Oggi. Ecco l'interpretazione oggi. Ecco qual è l'attrazione. La progenie predestinata di Dio, la quale non può fare nient'altro che seguire ciò. Per noi significa più che la vita. Prendete le nostre vite, ma non prendete quella. Qual è l'attrazione? Dio, come di consueto, che adempie la sua parola. Egli sta adempiendo di nuovo la parola di Zaccaria, del profeta Zaccaria. Tutto è adempiuto. Quando Zaccaria ha detto che il monte degli Olivi si spaccherà in due, il monte degli Olivi si spaccherà in due, la gente si sta aspettando veramente che il monte degli Olivi si spacca realmente in due fisicamente. Ma Branham ha detto non è così. Non è così. Se trovo l'interpretazione vi dirò che cosa significa. Branham l'ha interpretato qui. Ascoltate. Il monte degli Olivi sapete che è un uomo? È il profeta. E in quel giorno avverrà che le acque vive partiranno di Gerusalemme, la metà delle quali trarrà verso il mare orientale e metà verso il mare occidentale, tanto d'estate e d'inverno. L'Evangelo uscirà entrambi giudei, l'Evangelo uscirà entrambi giudei e gentili. Come Giuseppe dava da mangiare allo stesso momento ai gentili, agli ebrei. È quello che ha fatto fratello Branham. E lui il Monte degli Olivi. Il Monte degli Olivi è ancora lì. Non si spaccherà fisicamente, no. No. Il Monte degli Olivi è il Vangelo che sarà dato, il grano che sarà dato sia ai giudei e ai gentili come lo faceva Giuseppe. Giuseppe che cosa faceva? Dava da mangiare allo stesso momento, ha iniziato a dare da mangiare ai gentili. Poi i suoi fratelli sono venuti e ha dato anche a mangiare a loro. E dava a mangiare sia ai gentili sia agli ebrei. Ecco lui il Monte degli Olivi. Qual è l'attrazione? Perché la gente non vuole sedersi. Perché la gente vuole essere come quel padre sconsiderato che ha portato suo figlio alla morte, che ha portato suo figlio alla distruzione, perché ha visto un pittore che ha fatto un quadro. Non prestate attenzione a queste cose. Non prestate attenzione a Hollywood. Non prestate attenzione ai libri di testimoni di Geova, ma prestate attenzione all'interpretazione, perché la Bibbia ha detto che la prostituta sarà buttata su un letto di tribolazione e la gente pensa che qualcuno andrà lì. No, la mondanità, Branham dice la mondanità, e oggi la mondanità ha invaso il cuore dei fratelli. Non pregano più, non leggono più gli opuscoli, non leggono manco più la Bibbia, la loro mente è riempita con la mondanità. Come fare a pagare le spese, come fare a pagare la macchina, come fare a pagare la casa, come fa tutto, la mondanità. Ma se andate a chiedere all'uomo più ricco che la terra abbia mai conosciuto, Salomone, che cosa ha detto? Vanità delle vanità. Tutto è vanità. Dove sono i palazzi che ha costruito? Che cosa ha detto Dio a Mosè? La terra è mia. Ma noi ci combattiamo. C'è un posto qua che vedo sempre quando vado a Treviri e dico sempre a mia moglie e ai miei figli, i romani sono passati di qui, hanno combattuto qui, hanno costruito le loro case qui, hanno vissuto qui, hanno detto che abbiamo qui la nostra casa. Dove sono? Là è pieno di alberi e già per altre persone, quelli là non si ricordiamo manco più di loro. Ma l'unica cosa che rimane, la tua anima. Essa ha afferrato la visione. Sei come Stefano. Hai capito l'adempimento delle scritture? Cristo si è aperto la mente per capire le scritture,
perché molti vanno in giro a predicare, ma non hanno manco la visione vera. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Padre, ti ringraziamo per la tua parola che abbiamo ascoltata oggi. Lasciamo il resto dei giorni nelle tue mani, Padre. La mia preghiera è che tu possa benedire i miei fratelli, che tu possa visitare ogni casa, visitare ogni famiglia, affinché i cuori, Padre, siano girati verso di te. Se il mondo ha invaso qualche casa o qualche dimora o la vita di un fratello o di una sorella, Padre, lascia che tu possa prendere controllo di quella casa, di quel fratello e riportarlo a te, Padre. Te lo chiedo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio vi benedica.